C'è una macchina? Azzu! C'è una macchina? Vamo Ceni! Oggi Ceni si sta chiedendo! Voi a ella! Voi a ella Ceni! Vamo Ceni! Vamo Ceni! Vamo Ceni! Vamo Ceni! Vamo Ceni! Ceni reacciona! Si te va a robar Ceni! Vamo Ceni! Vamo Ceni! Que le pasa! A la pusea, a la pusea! Voi! Vieni a me las puse! Vieni! Ceni! Vieni a me la dama! Grazie.